la mollichella di pane la mollichella di pane si ritrova ad essere lasciata sola su una tovaglia appena finito il pasto sente di essere riuscita a scampare il peggio e di poter vivere ora una nuova esperienza ricca di chissà quali peripezie buttata giù al volo da chi aveva deciso di ripulire e riordinare si trovò di botto in giardino insieme ad altre mollichelle abbandonate prima di lei wow che situazione emozionante pensò la mollichella fra sé non le conosceva e quindi si ritrovarono a fare conoscenza con estrema nonchalance come ti chiami disse la nostra mollichella alla mollica più vicina mi chiamo pane raffermo mi trovo in questo luogo già da un po di tempo poi si rivolge ad un'altra un po in carne e le chiese la stessa cosa l'altra le rispose mi chiamo gnocco di mollica mi piace riposarmi e sono qui a prendermi un po di sole da stamattina si girò e chiese la stessa cosa a quella secca secca che le rispose di essere pangrattato il quale le confidò di aver perso le sue compagne e di non riuscire più a trovarle poco dopo fece un passo nella direzione di quello che si trovava lì accanto e si sentì rispondere io sono il pancarrè e sono un gran re di questo gran giardino chi ti ha mandato qui le disse in tono minaccioso nessuno rispose una mollichella di pane un po intimorita e proseguì chiedendogli cosa dovesse fare per far parte di quel corteo devi sapere che qui siamo tutti uniti e ognuno fa la sua parte gli scansafatiche vengono allontanati non li vogliamo nemmeno nel nostro giardino tu sei uno di quelli dillo subito sai così non perdiamo tempo le disse di rimando il gran re ma no rispose frettolosamente la mollichella impaurita da quel tono così prepotente si decise comunque a chiedergli di cosa si dovesse occupare visto che era appena arrivata in quel castello e non conosceva le leggi devi attenerti alle regole e non devi discuterle qui comando io e basta devi solo seguire i miei ordini dipende da come mi gira quel giorno e tu devi solo adeguarti spero di essere stato chiaro e non voglio più ripetermi disse il re superbo certo rispose la mollichella sempre più intimorita sei stato chiarissimo e si allontanò dal caparbio pan carré molto in fretta si era rifugiata in un angolo a riflettere quando la raggiunse un attempato pan giallo il suo nome era dovuto al suo colore ed era completamente giallo e quale le disse in tono l'assicurante mia cara non ti devi far impressionare da questi palloni gonfiati che sono capaci solo ad usare la loro astuzia per spaventare i nuovi arrivati devi farti furba e guardarti intorno non ci sono solo palloni gonfiati basta saperli riconoscere ed evitare per non cadere nei loro tranelli e trovarsi ad essere i loro schiavetti preferiti tutto qui vedi quanto è facile hai tanto spazio e tanti altri tipi di pane da conoscere non devi per forza fermarti al primo incontro continua a cercare e vedrai troverai le mollichelle che più ti si addicono più parlava il giopan giallo e più si rincuorava la nostra mollichella ritrovando la sua innata spensieratezza compresa la voglia di conoscere e sperimentare decise di girare e rotolare in tutto il giardino ma di sgattaiolare appena intravedeva il furfante approfittatore pan carré divenne così la sua vita ricca di esperienze piena sempre di nuovi incontri all'insegna della libertà e dell'indipendenza